Stai pronta Giovina? Sto già registrando Allora Giovina sta già registrando Grazie Giovina Siamo qui dall'edizione 2016 degli Anocchi C'è la sapienza a campo Ciao Zacc Ciao Zacc Cosimo No non è proprio il primo Facciamo finta che sia il primo Cosimo che si prova a tornare in campo Da vincitore ma non degno Non degno Non ho capito Siamo anche sugli striscioli pubblici Hai fatto due domande Non avessi manifesti E' stato bene La squadra ha fatto una bellissima partita Era tosta Sapevamo che era difficile La partita è chiaro Sì sono forti Però abbiamo venuto Mi è dispiaciuto che Gamba Vabbè al di là delle frasi di circostanza Mi è dispiaciuto Gamba Purtroppo se mi è tornato subito Speriamo di recuperare la prestazione Quando è diventato capitano E diventato una persona di più Di quello che pensi veramente Sì sono forti Sono scarsi Non sono altruzza nostra Non è vero Gianmarco mi ha baccato lunghe Io Gianmarco mi ha cacciato una volta dal torneo Ha detto Questa è la seconda volta L'avrei cacciato comunque Cosimo Il mantra di quest'anno Qual è l'obiettivo? Sembra che stesse Sopravvivere? Sì Sopravvivere al torneo Allora salutiamo lo sponsor di Cosimo Ciao Sopravvivere al torneo Palline, cani Sto torneo si capisce più niente Oddio dov'è? Trilli Ciao Trilli Mi è un baffolato questo Vabbè È discese il campo In un office Ci siamo sentati peggio del solito C'è un gran casino Pallina, rossa, volina Ciao Ciro Ciao Zac Ciao Ciro Ciao Ciro Ciao